Come un'orfana Sono arrivata qui senza vestiti Come un'orfana ero stata avvolta in un lenzuolo e lasciata sul prato innevato Sotto un nevischio gelato Con il sangue che filtrava dal lenzuolo a fiori Mia madre non è venuta a cercarmi Ma io di quella notte mi ricordo le stelle Sembravano granelli di sale sparsi nel cielo Come se qualcuno mi ha detto Se qualcuno li avesse rovesciati su un pezzo di velluto oscuro Ecco cosa contava per me La loro bellezza accidentale Che era l'ultima cosa che avrei visto Così ho pensato Prima di morire sull'erba fredda e bagnata Non! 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti.